C'è un pacco per lei Cavallo Fai bravo, ti regalo un gatto Un bel gatto Signora, signora Venga, venga, non ti preoccupi, è buonissimo Non potrebbe venire qui lei? A ritirare il pacco e a firmare la ricevuta? No, sto facendo la maionese, non posso smettere, se no impazzisce Venga lei, non abbia paura, non le fa niente, l'ho fatto anche castrare Paura, paura Stia tranquillo, basta che non faccia movimenti bruschi o gesti inconsulti, non le succede niente Paura Fermo Adesso posso muovermi? Sì, ma faccia piano Venga Venga Venga, venga Bravo, poggi là Ecco signora, dovremmo firmarmi la ricevuta E come faccio? La maionese impazzisce? Prenda il cucchiaio lei, segua il ritmo, mi raccomando Eh, oggi maionese perché pesce Pesce cane Continui, continui, ecco, adesso passi a me Sì, attenta, attenta, attenta Bene, grazie signora, eh, arrivederci Arrivederci, eh E cane dov'è? No, ancora burro del cane, gliel'ho detto, tranquillo, l'ho fatto anche castrare Ma signora, io il cane non ho mica paura che mi culi, eh Ho paura che mi morda Arrivederci To, vieni Dove sei? Dove ti sei cacciato? Fufi? To, vieni, tol il biscotto, to Vieni, vieni tesoro, su Vieni piccino, vieni riboo Fufi, vieni, to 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 Credevi di avermi spaventato? Ecco la tua faccia da stupido Se ci vuole altro Vieni fuori, se hai il coraggio, ti faccio vedere io Ti spacco la faccia Altro che castratto, ti strappo anche le tossille Alano! Alano, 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 Alano Alano, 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 Alano Alano, Alano, Alano